Piccolo problemino per la bellissima e sempre sexy di Jennifer Lopez, nel parco del Planet Hollywood di Las Vegas. Il costume di scena infatti avrebbe deciso di aprirsi proprio durante l'inchino finale, mettendo in bolla in bella mostra l'abbondante e sempre arrapante lato B della famosa cantante, per la gioia dei tanti fan. La prima volta vi ricordo che accade una cosa del genere, ossia che gli abiti di Jennifer Lopez per l'appunto hanno qualche defalance. In questi anni molte parti anatomiche della bella Jennifer sono state immortali dai fan durante i diversi concerti che ci sono stati. Anche stavolta il video è stato pubblicato su TMZ, è diventato virale nel web e la bella Jennifer ha mostrato veramente un lato B generoso, perfetto e in splendida forma. Grazie cari utenti di Youtube per il gentile ascolto e per la gentilissima visione del presente video, iscrivetevi, commentate e un saluto a voi tutti.